spirit alter va al comando partono bene i penalizzati all'attacco della piegata punta in avanti renette rio del rio vi allargo di tutti viene via sciso romi lions la grigetta di tufano viene via anche la rapsodia al comando spirit alter 15 e mezzo a partire la grigetta si presenta a chiedere strada insiste l'allievo di tufano impegna spirit alter e sta passando gradatamente in vantaggio e quindi numero 7 al comando cavali che affrontano la seconda curva questa frazione è nell'ordine del 15 per passare al comando e ora si affaccia la rapsodia si completa la piegata la rapsodia punta in avanti e va sulla grigetta la frazione in sedici e mezzo si viaggia da un e venti scarse da un e diciannove qualche spicciolo e le due prendono netto vantaggio si fa spazio rapsodia e parcheggia dietro sciso romi lions 18 e un po di spiccioli chilometro il primo e ora può nuovamente amministrare la leader nei confronti di rapsodia si sposta spirit alter ma viene anticipata da rapsodia una frazione in sedici e mezzo gruppo molto compatto di dentro e sharapo griff con allargo spirit alter mentre rapsodia fa compagnia a cise romi lions 15 e 2 di fronte si viaggia sempre intorno al 18 scarsi e le tre pariglie affrontano la curva finale 400 alla meta il miglio in due 4 meno qualcosa due tre e mezzo rapsodia sciso romi lion si affaccia spirit di dentro e sempre sharapo griff retta d'arrivo allunga la grigetta mantiene il comando allargo rapsodia regge la lieva di tuffano il signo e netto vuol chiudere scici rome lions rapsodia e solo caff per il terzo uno sedici e mezzo da tarare tre quarantasette in chiusura il sirenetto francesco ciccio tuffano novantuno chiude questo pomeriggio con una condotta impeccabile insalchia questa bella grigetta che si chiama she's romi lions è tutto per il momento rapsodia corre alla grande ma deve soccombere grazie ancora ad emilio che tanto per cambiare essenziale e fondamentale come al solito per tutto il pomeriggio in nostra compagnia saluti ancora a rolando e fabrizio buonasera a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti